è diventato tosto bravo tocca il davanti tocca il davanti toccato troppo il davanti era giusto ma l'hai toccato troppo basso devi appena appena il maniglione non c'è ne uno che tocca il davanti così siete un sasso del genere anche te te sei venuto su per il mono perché te hai picchiato sotto perché non hai toccato il davanti se tocchi il davanti fa così se non lo tocchi fa così se non lo tocchi fa così vada via i giabba vada via i giabba